Musica Ok, ferma così, stupenda, pensa, pensa a qualcosa di malinconico, voglio un'aria triste nel volto, pensa, pensa a Richard, il topolino muschiato che ti è morto fra le braccia, pensa a quanto siete stati felici insieme, perfetta, così, resta. Perfetto, sposa, mandavi lo sposo che è brutto, resta tu perfetto, fermali così, non ti muovere, un passo indietro, ancora un passo indietro. Oh cavolo. Fantastica Giulia, straordinaria, cavolo, aveva proprio ragione l'agenzia di modelli quando mi ha detto ti mando Giulia, è la migliore, e lo sei. Ok, ferma così, alza un po' la gonna, sì, ancora un po'. Giulio. Perfetto bambino, la mamma adesso arriva, vero? Noi iniziamo a farmi foto intanto, ok? Sei così, bravo, gioca con le palline, così. No, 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 no le fregani insomma, lei è il marito della signora? Vado a prendere una pezzetta. Ma che bel nipotino signora, è stupendo, piange però bellissimo, bellissimo, come l'avete chiamato? Agi in un ufo, come il donno. Ah, piangi bambino, piangi. Grazie, grazie, grazie.